Qui c'è un percorso acquatico. Questo si chiama Giardino degli Innamorati. Adesso entriamo, percorriamo anche noi. Un po' si muovono. Questi fiori giganteschi sono tutti con l'acciaio Corten. E guardate queste due statue che rappresentano l'uomo e la donna con l'acqua che funge da barriera, e probabilmente il significato è che l'amore può infrangere la barriera. Forte.